Canto 39. Agramante verso l'Africa va dopo la sconfitta presso Arles. Verso Africa Agramante alzò le vele dei legni male armati e vuoti quasi, d'uomini vuoti e pieni di querele, chi in Francia i tre quarti erano rimasi. Chi chiami il re superbo, chi crudele, chi stolto e come avviene in simil casi, tutti gli volgono mal nei lor segreti, ma timoranno e stan per forza cheti. Pur duo taloro tre schiudon le labbra che amici sono e che tra lor san fede e sfogano la collera e la rabbia. E il misero Agramante ancor si crede che ognun gli porti amore e pietà gli abbia, e questo d'intervien perché non vede mai visi che son finti e mai non ode che non adulazion, menzogni e frode. Erasi consigliato il re africano di non smontar nel porto di Biserta, però che avea del popolo nubiano, che quel lito tenea novella certa, ma tenersi di sopra sì lontano che non fosse acre la discesa ed erta, mettersi in terra e ritornare al dritto e dar soccorso al suo popolo afflitto. Ma il suo fiero destin, che non risponde a quella intenzion provvida e saggia, vuol che l'armata che nacque di fronde miracolosamente nella spiaggia e vien solcando inver Francia l'onde, per questa ad incontrar di notte saggia. E nubiloso tempo, oscuro e tristo, perché sia il più disordine provvisto. Non ha avuto Agramante ancora spia, Castolfo, mandi una armata sì grossa, né creduto anco a chi il dicesse avria che 100 navi un ramuscel far possa, e vien senza temer che intorno sia che contra lui s'ardisca di far mossa, né pone guardie, né vedetta in gabbia, che di ciò che si scuopre avvisar abbia. Sì, che i navili che d'Astolfo avuti avea d'udon di buona gente armata e che la sera avean questi veduti ed alla volta lor s'era drizzate a salire gli inimici sprovveduti gittaro i ferri e sonsi incatenati, poi ch'al parlar certificati foro che erano mori e gli nemici loro. Nell'arrivare i gran navili fenno, spirando il vento al lor desir secondo, nei saracin un tal impeto denno che molti legni ne cacciaro al fondo. Poi cominciaron oprar le mani e il senno, e ferro e fuoco e sassi di gran pondo tirar con tanta e sì fiera tempesta che mai non ebbe il mar simile a questa. Quei di Duron, a cui possanza e ardire più del solito e lor dato di sopra, che venuto era il tempo di punire i saracin di più d'una malopra, sanno appresso e lontanzi ben ferire che non trova Agramante ove si cuopra. Gli cade sopra un nembo di saette da lato a spade e graffi e picche e accette. D'altro cader sente gran sassi e gravi da macchine cacciati e da tormenti e prore e poppe fracassar le navi e t'aprir usci al mar larghi e patenti e il maggior danno degli incendi avri a nascer presti ad ammozzarsi lenti. La sfortunata ciurma si vuol torre dal gran pericolo e via più ognor vi corre.
altri che il ferro è l'inimico caccia, nel mar si getta e vi affoga e resta, altri che muove a tempo piedi e braccia va per salvarsi, o in quella barca o in questa, ma quella grave oltre il dover lo scaccia, e la man che salir troppo molesta fa restare attaccata nella sponda, ritorna il resto a far sanguigna l'onda. Altri che spera in mar salvar la vita e perdervela almen con minor pena, poi che notando non ritrova ita e mancar sente l'animo e la lena alla vorace fiamma che è fuggita, la tema di annegarsi anco rimena, s'abbraccia a un legno carde e per timore che ha di due morti in ambe se ne muore. Altri per tema di spieto o d'accetta che vede appresso al mar ricorre invano perché dietro gli vien pietra o saetta che non lo lascia andar troppo lontano. Ma saria forse, mentre che diletta il mio cantar consiglio utile e sano di finirlo, piuttosto che seguire tanto che va annoiasse il troppo dire. E questa è una classica chiusura di canto per dire adesso riprendo poi nel canto successivo. E così fa nel canto 40. Chi vide quegli incendi e quei naufragi, le tante uccisioni e sì diverse, che vendicando i nostri arsi palagi, finché fu preso ogni naviglio ferse, potrà veder le morti anco e i disagi che il miser popolo d'Africa sofferse, con reagramante in mezzo l'onde salse la scura notte che Dudon l'assalse. Era la notte e non si vedea lume quando si incominciar l'aspre contese, ma poi che il zolfo e la pece e il bitume sparso in gran copia a spore e sponde accese e la vorace fiamma arde e consuma le navi e le galee poco difese. Sì, chiaramente ognun si vedea intorno che la notte parea mutata in giorno. Onde aggravante che per l'aere scuro non avea l'inimico in sì gran stima né aver contrasto si credea sì duro che resistendo al fin non lo reprima, poi che rimosse le tenebre furo e vide quel che non credeva in prima, che le navi nemiche eran duo tante, fece pensier diverso a quel davante. Smonta con pochi, ove in più lieve barca abbriglia d'oro e altre cose care, tra legno e legno, taciturno varca, finché si trova in più sicuro mare, da suoi lontan che Dudon preme e carca e mena a condizion acri ed amare. Gli arde il fuoco, il mar sorbe, il ferro strugge, egli che n'è cagion via se ne fugge. Fugge aggramante ed ha con lui sobrino, con lui si duol di non aver creduto quando previde con occhio divino e mal gli annunciò cor gli è avvenuto.